Musica Buon lavoro, la mette dentro e spera il gol del vantaggio Il nostro direttore è proprio grossi Non so se si è improvvisato, la camera bella Purtta, la mette con tutto il match, narrato, la seconda mano Mettolozzo, la pre-destra Sarefina accenna, mette dentro, CERNONI Non trova l'appuntamento Per me, perino, pesciato benissimo, allentato del lato in cui vedere ha fatto seguire la manovra, la troppo degna di nota, il tiro, buono di De Manco, il centro di partita al nome, l'azione il club, abita, il padone per lei, ma si fa bene la crozza, colpo in basso di Marino, la simpezza per il Luzzo, ma va bene lì, trova la scopata colpa del Civitame, Giuffino ingaggia il duello, può saltare istantemente caldo, il tre del rigore, il cross basso, la chance incredibile, il cross al centro, il secondo, il scelto di Marino, il cross al centro, i gradini prostaggiosi, il giro ne ha, il scelto di alzare, il cross al secondo, la palla è lì, la spoglia Marino, un ritiro, Fischio finale, di Pacella di Roma 2 buon avvio feste a finale e su una vecchia parte le reti un buon monte racconto